2 schiaffi in culo Dai, non voglio Anche se no 2 schiaffi in spine sono nel mese Non te lo becchi fuori Vai a fare in culo, tu hai 2 schiaffi in culo 2 schiaffi in culo Ah 2 schiaffi in culo Andiamo a suvalorant Deve ancora aggiornarsi Va bene, ci sta 2 minuti Allora, cominciamo così la serata Mirage Cioè, già andò un bel po' 0 a 10 L'intera squadra compra l'SSG Il nostro scospettato 23-1 con un bel 23 di ratio 65% HHS E in botto vuole che Va niente Ed è una gorguria Vedere tutta sta roba Ed è una hack contro l'h Quindi c'è gente che spin anche dall'altra squadra E' bellissimo sta roba Vabbè E' un'emozione indescrivita Attenzione, è pazzesco poderoso Proviamo a incontrare Ma? Che cazzo? Ma? Provo a fare la smoke per CT Adesso non sono capace O Fini Scabbio No, no scabbio No scabbio Sono tipo a cercarlo vecchio Mi ha detto che gioiai che scappa Panetta Pitusti E' una sfida eh Ha E' una sfida Chi Enfendì Esっちゃ E' una Fadi Escuti Cosa è giad! Alla U akbar! Con Hakuna matata! Con me almeno è sempre così Ti sarebbe garbato eh? Pensavi, speravi, credevi Vent, vent Cosa? Ah, no, come così? Non so... ... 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 ZOOKE MY CACTUS ... Sai viero Sai che succede anche a te? Sei sicuro? No... ... ... E' quello! E' come il suo solito e oggi lo farà in diretta live su Pornhub, seguitelo tutti su www.pornhub.com.com.dexlive TIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIIII PORCO DIO MARACAS! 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 MARACAS MARACAS e' Barcellona Cos'è? Napoletano? Ma ci ripigliamo tutto quello che è nostro Fatto sta che mia zia resta comunque una troia E' ovviamente NON Sto scherzando UÈ FIGO! Avete anche voi una grub? AIEA! Rancolo, sai che sembri mia cugina? Ma va? Manda piedi Manda fidanzato 4 8 Centipati Grevesi 1, 3, 4 Che è stato? Sono un bambino colgar STAI! Ma è un bambino? STAI ZITTO FIRAOI! No ma in questo caso ancora ho competiti Ecco perché E quindi? Esatto! Non ho capito la differenza Però... Un passo un passo Sì, dove gli aborti Sì! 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 L'indistopervivo bastardo Magari Esatto Noo Potete campare ora Stai... Stai pronti a decisare Bella Non è vero Non hai sparato nel corpo vecchio Ma ha fatto un bel MA NORA! MA NORA! Ma... L'hai preso in testa Ma... Vabbè, vabbè... Lascia... Dalla! Cabo distrutto Vabbè... Andiamo a voi Cazzo C'è un bomba No... Fuggi Lo tempo di un c... Figlio di puttana L'hai scatto Ti ducatisco Lo... no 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 i cazzati cazzo guvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvv Sotto sotto, scegli da dove sono? Danna CALATI mi ha votato, ma arganti? Nicolassa, DU데? Dio porcone DII NON CEEEEE ma si che ce? Danna COTTO Dio, ma allora sei sego, dio bestia! Sotto! Sotto di te, sui tuoi piedi! Ma non c'è nessuno! Sì che c'è! È lì, ma appena sparato! Zingaro di merda! Perché hai tirato sul muro? Chi è che mi ha messo il figlio di p... Coltello, coltello. Occhio! L'ho trollato! Adesso arrivo. 4.000 DPI! Prendi sull'operator di Minecraft. Beh, sei Gesù allora! Porco! Piazza una granata! Granata piazzata! Da perdere la testa! Variabile rimossa! Dumbledore! Conto alla rovescia avviato! Qua serve il Killjoy? Ma... Tu destra! Ma no! FAGLIACI! Ma no! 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 Grazie.